E' un'altra cosa, grazie a tutti e a tutti siamo tra di su Secchiutrice Ruina per continuare Per riuscire a battere tutte le persone Che dobbiamo battere, ma prima cosa Mi avete consigliato, visto che siete più furbi Di me su queste cose, la gamma Abbassarla all'80% Cos- Ecco qua Carina, bellina, apply Ok, adesso Noi dovremmo essere a posto per quanto riguarda La luminosità, ah giusto, altra cosa Altra cosa, altra cosa, eh Generali, mi avete detto I cosi sottotitoli Language C'è l'italiano, eccolo Che c'è l'italiano, ok Io non me lo ricordavo che c'era l'italiano, raga Io ho aperto security bridge E' l'inglese, chiaro, ovvio Niente, c'è l'italiano Adesso siete più contenti Continuiamo, non mi ricordo neanche cosa stavo facendo C'era sole e notte, giorno e notte E c'era tipo Il glitch vaffanculo che stava dietro di me Così, adesso ti mangio il culetto Quindi, sì, la situazione Delle peggiori, intanto Guarda Molto meglio Un effetto di gran lunga migliore Così con la gamma abbassata Molto più horror Ma a parte quello Ecco, questa cosa di essere interi Intendi tipo voi due Giorno e notte Oppure intendi tutti quanti Stile Ennard, magari Una cussa così Non lo so Te fai il cazzo che devi Possiamo Perché vola, tra parentesi Non dovrebbe volare Vabbè, qua c'è la luna E Ok Ok E la luna l'abbiamo levata Ora il sole era nella tre E Perfetto Ok A posto Bene così, bene così Via, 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 via Ok, ok A posto Via, via la maschera Meglio così Domanda E adesso quindi posso Ah no, è vero È vero Questo qua va via Soltanto Cioè la maschera Giustamente Henry Come hai fatto a non pensarci prima Che questo gioco Non ti rende le cose facili Assolutamente Non posso proprio levarmela La maschera qua Qua non c'è un cazzo Io perché piuttosto Ho la possibilità di venire qua Non c'è nulla Devo andare di qua e basta Ok No L'importante è che ci decidiamo Ragazzi L'importante è che siamo sicuri L'importante è che non ricadiamo In dubbi Nei quali non vorremmo ricadere Io lo dico così Tanto per eh Signor videogioco Te mi hai fatto un pochino paura Ma non abbastanza da sussultare Qui assolutamente No Wei, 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 wei Questi suoni anche no Tu anche no Tu anche no Tutta sta cosa Lasciate per te Ho capito che è un posto abbandonato Però ragazzi Dai un minimo Un paio di cuscini vivaci No Un pochino di Lo dico così eh Lo dico in quanto Interior designer mancato Molto mancato Perché non mi sono mai impegnato Per mettermi a fare L'interior designer Quindi questo è un altro discorso Ora Qua manca Tutto un pezzo Qua vabbè E qui invece cosa abbiamo Eh Assolutamente Una sega Come al solito Questo è bello Guarda il sonale Guarda il sonale Non entra Guarda il sonale Guarda il sonale Guarda il sonale Ok se niente È una ninna nanna Canta pure la tua ninna nanna Oh Qua posso togliere la maschera Grazie Grazie Però Il problema è Ah ci sono Ok Ok Ci sono I tubbleroni Adesso che abbiamo Levato i tubbleroni Possiamo passare Di qua Grazie Grazie Accendiamo Molto bene Accende già tutto Ah un faro Ok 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 Alla luna Alla luna Proprio Non luce Assolutamente Come nel primo Security Poi Dico come nel primo Security Ma questo è Security Non è che C'è il primo E il secondo Qua Non posso passare Attraverso la luna Qua brutta storia Tocca uscire Tocca uscire Raga Bruttissima storia Davvero Bruttissima storia Yeah I know Vaffanculo Peekaboo Eh Fermo Non mi aiuto Io Posso essere Resto Però Un pochino Di gentilezza Un pochino Di benevolenza Un pochino Di amore Per Povero Piccolo Henry Che gira Qua per la pizzeria Eh Poco a poco Ma un attimino Ma poi i generatori Esattamente quanti So qua Niente Giro a vuoto Oh Stesso discorso di prima Va bene Tocca ragazzi Tocca Devo trovare Il pat pat Il pat e il sole Va bene Prima il pat pat No qua c'è il sole Prima il pat pat Qua c'è il pat pat Eccolo Perfetto Via Sì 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 Vai bravo Ok E il sole era qui Esatto Bene Perfetto Ok Via subito No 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 Via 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 Mi è apparso addosso Mi è apparso addosso E io non posso neanche togliermi La maschera In questa zona qua Porca troia Mi è apparso letteralmente addosso C'era la freccia però Dove mi dicevi andare La freccia Qua in generale Ok No Ragazzi no Non mi sta bene Sta cosa Signore Io Qua faccio le cose Ma Perché ci sono sempre Sti buchi così Signore Io Non apprezzo Non apprezzo C'è gente che apprezzo E se Vabbè Vabbè Come preferisci Io Io cerco di essere Cillato Dei tuoi confronti Ma tu a quanto pare Non cerchi di esserlo Nei miei Un pacchetto regalo Un pacchetto regalo Dammelo sto pacchetto regalo Grazie Sole dorato AR Che brutto però Sole dorato AR Era meglio Sole dorato normale No Scusa Lo rivendevo Facevo un paio di soldini Dai Ci sono le freccettine Fra l'altro che io Non seguo Perché sono un idiota Però ci sono le freccettine Perché Ricordiamoci che sono io Che non so giocare Altra gente dice Sei cieco Sei un idiota Harry Per favore Adesso vediamo se mi dice Quanti altri generatori ci sono No eh Niente Minima informazione Un pochetto No un cazzo Ok Eh Signori Ci si butta di sotto Sul pat pat Fammi cadere sul pat pat Ok niente abbiamo particolarmente Missato il pat pat Qua Cosa abbiamo Vedo le freccettine Che mi dicono di andare Qua io ci vado Qua io ci vado Senza farmi domande Perché sono una persona Tanto ingenua Go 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 Where I don't know where Allora qua di sopra Ok va bene Ok Allora Ci sono altre frecce Per favore però Io provo a salire Però non è che so Dov'è che devo salire Qua c'è un cazzo Qua immagino Non poter passare Anche perché comunque Va di giù Qui No Di qua Devo fare il giro Dell'oca Qualcosa del genere Cosa c'è di qua Ah Tunnellino Ma è chiuso C'è il pelucidino C'è Ciruzzo Ciruzzo Perché sei qua In versione bella Grossa Cosa Cosa Che problemi C'è Ciruzzo Buongiorno Signo Riavvia Ho sbagliato Ho sbagliato Ho sbagliato Scusami Ho sbagliato Pulsante Vediamo un po' Cazzo Così Stai Versi Di sforzo Mi piace molto Eeeh Oh Eeeh Bambini in pericolo Modalità di sicurezza Attivata Piccolino Non puoi stare Pericoloso Devi ripulire Prima di aprire Al mattino Questo posto Si riempirà Di bambini Perché ti si muovono I denti Così Comunque Teburiamo Una giornata Fantastica Grazie Molto bello Come chiude sempre In modo particolar No problemo E' stato un piacere Adesso che abbiamo Procurato il piacere Dove si va Qua c'era il coso dei pirati Posso Posso saltare di qua No No Platform No Se si attiva Se si attivano Mi incazzo Non possono Non attivare Si attivano Si attivano sicuro Guarda Posizionati Di merda Allora Allora Facciamo una cosina Io adesso Pure là dietro Pure qui Ma dai Ma dai va No perché adesso Io mi metto la maschera Per fare qualsiasi cosa sia Che c'è qui E loro partono Loro partono Al cento per cento Al mille per mille Ragazzi però non potete Togliermi ogni singolo Spruzzo di platforming Che ha sto gioco Soltanto perché L'ultima volta Vi è uscito tutto Bagato Dai Ecco Ecco Appunto Disattiva prima I nodi di pendere Sì no Ok Dico Dico Che brutta cosa Ragazzi Dov'è che va Qui Ah ok Vabbè Allora Li metto così Guardalo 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 Testa ricazzo Guardalo Testa ricazzo Guardalo Testa ricazzo Via Via la maschera Ok Allora Adesso Rivettiamo la maschera No però No però No però Non così Non si fa così Ok Non giochiamo più a questo giochino Non ci voglio più giocare Non ci giochiamo più A questo giochino Dile alla mamma Dile alla voca Puoi mettere la maschera però Ecco Grazie Allora Questo invece dov'è che va Di qua Di qua Dove Non mi fa salire con Con lo sguardo Dai Dai Dove sei Di là Che serpentina Porca Tra Qua mi tocca pure girare Fai i girini dell'oca Dai però Dai via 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 Nessuno ti ha mai voluto Qui Non facciamo finta Che adesso Abbia senso Che tu appaia Senza invito Alla mia festa Qua il cavo rosso Qua il cavo rosso Quanto è lungo ragazzi 50 km di cavo rosso Io ho paura a correre C'ho paura a correre Che poi no Se quanto è grosso sto vostro Ah non è No si Ah ecco Ok Vabbè Vabbè No perché Poi dopo sono scemo io Ecco Allora Ci siamo Adesso Via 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 Tranquillo Me la sono levata Me la sono levata Non ti starà a preoccupare Guarda Che poi Ripeto Guarda Io Non lo so Allora Sicuro Sicuro che si attivano Adesso che disattivo Il terzo nodulo Bimbo No Il nodulo dipendente Adesso sicuro Poi che si attivano Perché come minimo Si apre tipo Sta porta qui Ora io però Ho una domanda Se metto la maschera Ah è solo uno che è partito Ok E tra parentesi Se metto la maschera Non funziona il concetto di Di fermarlo guardando Seriamente Via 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 La maschera La maschera La maschera E lui si ferma Allora Questo vuol dire anche Che io Però Nella posizione peggiore Nella posizione più brutta Ah Che brutta storia ragazzi È il terzo Porca traia È il terzo Non rompete i maroni Io adesso Lo devo far spostare un pochino Tipo in qua No Tipo in là No Tipo in qua Vieni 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 Via la maschera Suca Ciuccia Puppa Ciuccia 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 Ok Allora Guarda Riga rossa Riga rossa Seguiamo la riga rossa Appur No Non rompermi così I maroni Ragazzi Dai però E si è attivata Ma poi Adesso come minimo ci muoio Però Domanda Io Ci posso passare in mezzo a loro Quando si muova un col Cioè Ci provo O non ci provo Eh Non ci provo Non ci provo Perché c'è Il bastardo Ragazzi Non so se provare a passargli in mezzo Perché onestamente Se potessi farlo Mi risparmierebbe davvero Un mucchio di problemi Però Uè Ho già disattivato due noduli Mi rompe il cazzo Vabbè Lo faccio Ci provo Via No È finita male Signori Succede Succede anche i migliori Quindi non a me Perché sono il migliore in tante cose Ma in queste cose proprio no Dietro alle palle Dovevi attivarti Però Porca di quella puttana Calmi Via No Sbagliate pulsante No Ma shift Non ti fa correre Perché andavo ancora lento Devo controllare una cosa Com'è la situazione di qua Tutta dritta Ok va bene Va bene Volevo assicurarmi di non averne nessuno alle spalle Adesso qua No Cos'ho appena detto Volevo assicurarmi di non averne nessuno alle spalle Eh Ma chiaramente sei venuto invece a rompere le palle Lui si è attivato Ma tanto Da cosa Cosa Dove Perché sempre quello alle mie spalle Puoi farmelo attivare davanti Così almeno posso vedere No Perché qua non è più una questione di difficoltà Qua è una questione di rispetto del giocatore Allora Questo qui Questo qui Giusto la maschera possibilmente Questa qui Dai Disattiva Disattiva Non R Perché sbaglio i tasti Perché sono Sono Non c'è qualcosa qua dentro Non c'è Non c'è qualcosa Io È per questo che faccio lo youtuber A parte questo Ragazzi Allora Qua ce n'è uno Qua ce n'è un altro Io corro adesso Perché si sono attivati entrambi quelli Mi sa O comunque uno dei due Io adesso per farvelo ci faccio così Via Ce l'avevo attaccato alle palle Allora adesso mi sa che per fare una cosa bella Devo mettere sulla maschera Perché sta parte io tutta Tutta indietro così non la faccio Loro Basta che si attivino così Io Vado anche comodo Se non Se non cagano troppo il cazzo Usa Dai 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 E fin qui ok Adesso posso disattivare lui Non farmi apparire glitch Vaffanculo Eccolo L'ho appena detto L'ho appena detto L'ho appena detto Dai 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 Usa Dai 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 cazzo Dai cazzo Dai però Fai lo supercorsino Ok Si lo sono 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 Via la maschera Via la maschera Via la maschera Ok Camera station Si Oh ma questo è il teatrino E' vero che c'era il teatrino Vabbè Camera station Lì la vedo Si ok Lì Questi sono i cartoni Che c'erano all'inizio Ma anche all'inizio Si vedevano soltanto Freddy e Bonnie E soltanto La testa di Chica Non lo so Non me lo ricordo Com'era onestamente Quello originale Comunque adesso Noi vediamo di trovare Le anomalie Con la maschera Magari anche E dobbiamo essere veloci Allora Sole Luna Pat pat Qua cosa abbiamo? Il pat pat Qua non capisco Cosa è che abbiamo Qua c'è il sole Perciò questa è la luna No Ah era lì Adesso c'è No Prima il sole Sole luna pat pat L'ho anche ripetuto Dai Eccolo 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 Esk R Ok Stiamo un po' così Un attivino Ci assicuriamo Che non ci sia più Non c'è più Ok Non c'è più Vabbè Allora Torniamo A quello che stava facendo Usa E però devo rifarla adesso Sole Dai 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 Via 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 Ok Va bene Non c'è bisogno che mi fai l'animazione Tutte le volte Qua C'è la luna Quindi va bene Ok E poi il pat pat Che era dove Qui È lì Sì Il pat pat Dai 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 Via Cosa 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 No Fermi Io ho visto Sono abbastanza Cos'era Aspetta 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 Mi piglia Per i fondelli Io No Non Devo andare lì Cosa Devo Bro Devo salire lì davvero Sì A quanto pare Guarda qua c'è la rampa Cioè Devo Devo Entrargli in bocca Seriamente Ma stiamo scherzando Vabbè Sei Anche te Sei un po' scema Togli la maschera E guarda No Non credo che No Non credo che fosse La mia immaginazione Credo proprio di essere Sai Non Eh Elpi Vaffanculo Questo Questa Monnezza Così Eh Brutto posticino Brutto posticino Questo non è più il case Del mio pc C'è la ventola Ma questo non è più Il case del mio pc Poi fra l'altro In teoria Quando c'era la monnezza Non c'era cica Che in questo gioco Ancora c'è L'abbiamo vista Ma Oh Cazzi Hanno davvero fatto la scena con lei Che dice Spero che non ceda E cede Vabbè Cosa ci abbiamo Oh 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 Ehi Ehi Non vedo un cazzo di quello Ah ma sono sui seggiolini volanti Va bene Va bene Va bene Cosa succede Cosa ci faccio qua No perché questa Non è una cazzina Io posso guardarmi attorno Però Allo stesso tempo Non è che io posso fare nulla Perché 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 non c'è nulla da fare Allora Bellino Montygolf Dai Non dovrebbe essere rotto Fra l'altro Cioè no Ok si è rotto Lì e là Però A parte Glamrock Glamrock Bonnie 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 Ma lo sai Che sei proprio Fanboy Glamrock Bonnie Ma lo sai Guarda anche lì Ma lo Lo sai che Ma lo sai che No che carino Sta facendo i capelli Che carino Dai che bellino Ah È cute Non finiamo sto giro però Per favore Mi sono abbastanza secca Cos'è? Cos'è importante? Spero di no Spero vivamente Che sia qualcosa di molto leggero Poco importante Che non Non ha peso Sulle aspettative Della vita Non lo so Per favore Ok Chiedo solo per favore Qua stiamo salendo È un bel giro A parte le stronzate Per essere Così in una pizzeria Ok che è una pizzeria Bella grossa Però E dico Però Un giretto di tutto rispetto Oh Siamo alla stazione Dai Siamo arrivati alla stazione Sì sì Perché siamo alla stazione Ah High speed Mirabilandia Vai così Whee A Mirabilandia Però di solito Non succede questo Ragazzi E ora Siamo un po' nella merda O sbaglio No perché Mi sa che siamo un po' nella merda E ora che faccio Brutto Brutto Bruttissimo così Eh non ne ho idea Gregory Cioè devo anche seguire i cavi Passando per così Vabbè Vabbè Non ha senso Questa cosa Ok grazie Eh Di qua come ci vado Però che è chiuso Come ci vado io lì Amico Però non puoi farvi Ste cose Dai Ma poverino Sei Sei Intrappolato Di sotto No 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 Non è bello Che sei Intrappolato Di sotto Dai Allora Prima tu Poi tu Poi tu Cazzo Bello Ok Maestria Manualità Queste sono le vere doti Di un uomo Qualcosì Qua qua Eh sì Davanti al culo Che questo Tra l'altro Implica che abbia Il culo davanti Ma è un altro discorso Eh Qua Rischio di cadere Che cristazzo ragazzi No non si può ragazzi Davvero non si può Ma se io Tipo vado qua sul cavo Pensavo che se l'avessi fatto Tipo si sarebbe messa l'invidico sul cavo A fare Oh Uno Due Tre Quattro E sarebbe andato dall'altra parte Stupido me Che ho pensato Che fosse possibile Di una cosa del genere In questo caso Non sono sarcastico Stupido me Punto Concludo qui il video ragazzi Ciao